Giuse, non riesco a battere come fa Pietro. No, è vero, te non hai la C'ha stessa... l'arte lui, non c'ho quell'arte lì. Le Non mani. c'ho quell'arte lì, Le esatto, mani, sì, te è non c'hai vero. Non ho le mani. Le mani ma da insomma, orologiaio, ma non da battitore. che hai tirato fuori dal cilindro? Ho tirato fuori una marca che di solito, insomma, non si parla molto della Eberhard, invece secondo me la Eberhard è una marca eccezionale da parlarne e ci siamo portati 2 grossi collezionisti di Eberhard. Sempre dal cilindro le tirati fuori. Ovviamente. Cilindro grosso. È un po' meno grosso, ma insomma. Piacere ragazzi. Piacere. Averti, Lui averti già- di nuovo, ormai ti sei... Lui conosciuto poi, Storico ci del sono canale, tanti esatto. altri anche Vabbè, sì, suoi, vero? Sì. Cinturini, quindi Diciamo, via, ecco, ormai ne ho fatto un lavoro, quindi lo posso dire. Insomma, esattamente. È una passione, è Che fai? diventato un lavoro. Sì, via, sono contento, si lavora bene, insomma, non posso lamentarmi. In dai. 2 comunque della passione è diventato un Vero, lavoro. vabbè. Perché anche lui da poco Vero, c'è da vero. congratularsi, Ma questa è insomma. una cosa che risucchia. Esatto. L'orologio alla fine ti Esatto. risucchia. Però siamo qui da collezionisti, dai. È Sì, vero, sì, è stasera vero. sì. No, da amici e da collezionisti. E più che altro da amici di un argomento che è l'Eberhard. Che secondo me è una delle, forse anche delle marche più difficili da inquadrare. Siamo preoccupati di questa Siamo un po' serata. preoccupati sì. di questo, però secondo me ne usciremo bene. Anche dai. perché insomma diciamo ci sono collezionisti che li seguono da tanti anni, per cui siamo, Certo, mi permetto di dire indegnamente su questo tavolo, ma cercheremo di fare il possibile, Però dai. è chiaro che noi non è che vogliamo fare una cosa, dico, un'opera omnia, però perlomeno di dare un po' di spiegazione, o prima far vedere più che altro i modelli, perché poi noi ci interessa più che altro far vedere i modelli, cioè di quanto è bello il modello Eberhard sì, assolutamente, pre-extra sì. forte principalmente. Sì, su questo tavolo ce Noi ne siamo sono un po' diversi. forse più mirati al pre-extra forte, ci fermiamo proprio all'extra forte, cioè l'extra forte è dopo, si farà magari una seconda volta, ma noi siamo fermati. Ce n'è una Diciamo varietà. mancano gli anni 60, diciamo Esatto. anni 60 e anni Sì, 70, qualcosina sì. già abbiamo anche anni 60, qualcosina. Sì, qualcosa Però, sì, insomma, non manca una di bella crono, serie, dai. più di altre cose. Da dove cominciamo? Qui Giuseppe, bisogna che ci cominciare dal più antico, ma qui... Il più vecchio. qui- No, beh, oddio no, questo se ne può parlare tutti perché poi alla fine l'abbiamo già anche visto, rivisto, nel senso che... Uno degli orologi forse più comuni delle Eberhard, direi, no? Quello magari no, Sì, assolutamente. quello magari no, però uno magari dei più che incuriosisce di più, sì, perché questo sì. diciamo è il digitale, il modello digitale col cronografo che era abbastanza raro, si sa che ce ne sia un modello anche Sì. al museo, vero? Sì, sì. Quindi al museo la particolarità E ne abbiamo del visti modello- qualcun altro in e anche vendita qualcun altro in anche. vendita, Sì, sì. almeno nell'ultimo Sì, sì. annetto e mezzo, Sì, un sì, paio, però- tre si sono visti. La cosa particolare è che è sempre stato solo laminato oro, non si è mai visto in metallo prezioso, E dalla meccanica, l'Anderon Anna, l'Anderon di partenza. 15 linee e mezzo. Esattamente. Però c'ha la particolarità di essere saltarello. La proprietà di essere salterello e quindi di essere piuttosto alto di spessore perché la parte diciamo del digitale è messa sotto Ok. praticamente. Quindi i minuti quadrant. scorrono in maniera continua e l'ora Continua salta. E l'ora salta praticamente. Ok, ed è Su un monopulsante. disco praticamente la minutiera e sul disco che praticamente salta le ore. Anzi a maniglia, epoca più o meno. Anni 20 direi. Inizio anni Secondo 20. me inizio anni 20. Credo corrisponda più o meno con il primo cronografo da polso Famoso di Eberhard. cosa- 1919 lo chiamano. Sì, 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 sì. infatti la cassettina è a cerniera. Sul bella sito di comoda. Eberhard hanno sbagliato l'anno, diciamo, via. È vero, sì, mi hai detto che Hanno Hanno c'è messo scritto? 1905. Un po', mi stati sembra, un po' insomma. troppo. anzitempo, Forse sì, il brevetto. accelerato. Però dici ci ha No, messo chissà, 14 anni magari per sarà basato su realizzarla. un'idea. Un'idea del No, forse però magari però l'idea monopulsante del da digitale, polso, l'idea del da tasca. digitale potrebbe Allora essere sì, nata in quell'epoca lì. su un tasca. Sì, sì, sì. Allora poi riportata su un polso, Ho visto a però Parma un bellissimo orologio, ora che è passato da poco Parma, un IVC da tasca, salterello, molto bello. Mi ha chiesto una cifra e non l'ho comprato, però devo dire la verità. sei tenuto? No, bisogna tenere perché il prezzo era veramente fuori prezzo, però veramente raro, era l'IVC classico, l'IVC era famosa per quello in quegli anni, per l'orologio digitale. E quello era bello, condizioni perfette, cassa d'oro, ma non era comprabile con il prezzo. Ma all'epoca questo qua era un orologio prestigioso secondo voi o no? Innovativo Beh, e con qualche problema di, diciamo, di scatto del digitale, Ok. come tutti i I digitali. saltarelli, infatti hanno è sempre un po' un avuto problema comune a questi problemi. modelli Se in non era generale. ben carico si impuntava facilmente, specialmente dopo qualche anno prendeva un po' di gioco. Però è rappresentativo è l'ansa basculante, diciamo, sì, sì, l'elemento come proprio che sì. identifica i cronografi, i primi cronografi da Sì, polso. come, cioè- come tra l'altro quel primo cronografo lì, no? Quello famoso del la 1919 che aveva stessa- le anse basculanti. Questo è bello perché c'ha questo, sembra un viso, no? Con questi due occhi piccoli. Sì, è vero. È vero. Infatti ha un po' quell'idea. Bello.
Bello e raro, sì, in effetti. La rarità è proprio quello che fa da padrone, no? Su questo orologio qua, assolutamente. Però è anche molto bello perché è una cosa che vedi molto facilmente, ma dico anche a livello di tipologia d'orologio, cioè non parlo di rarità perché chiaramente è un pezzo indiscutibilmente raro. No, direi. ma in generale comunque Sì. gli anse basculanti sono comunque Sì, sì. abbastanza rari e secondo me anche ingiustamente non troppo apprezzati, perché secondo me al polso sono Allora, veramente belli. Cioè Il mancato sono- apprezzamento deriva purtroppo dalla fine degli anni 80, perché all'inizio degli anni 80, quando è cominciato un po' il mercato degli orologi da polso, erano molto apprezzati. ci Tant'è credo. che le marche moderne cominciarono con le repliche e ne fecero tante di queste repliche e purtroppo ha inficiato il mercato pochino. dell'orologio d'epoca, perché ti mettevano sul mercato orologi che costavano molto meno di replica, fatti con le stesse anzettine così basculante, spesso laminati oro che scolorivano, per cui quello ha un po'... Ora Bouvet inficiato. fa orologi così. Bouvet, sì. Penso sia l'unico che è rimasto a fare Sì, questa sì, cassa sì. stile antico con delle meccaniche meravigliose, però Vero. restano comunque oggetti particolari. sì. Sì. E forse ci vorrà ancora qualche anno prima che rientrino un po' nell'occhio. Molto bello, molto dell'ansia elegante mascolare. anche tra l'altro, insomma. E poi dove l'avete preso questo orologio? Da dove viene? No, quello ce lo devi dire. No, ma questo qui è più una Questo- curiosità, perché in realtà come orologio non è che abbiamo... Questo viene da lontano, se non ho Questo capito viene da lontano. male. Infatti la cosa particolare è che è un Everard, e un Everard, diciamo, venduto a Khartoum. Khartoum, capitale del Sudan, intorno agli anni 20. Smalto. Cioè, mi ricorda un po' l'assassino sul Nilo. È vero, Secondo è me vero. siamo in quegli anni, dico, ma chi è che portava? Col E se lo pigskin. firmava, perché c'è anche il venditore, visto? Classico tipo. Sì. Sì. Vedi Matteo come Bellissimo. Col quadrante smalto. Quadrantino di smalto, Questo perfetto, è oro cassa 14K indice. oppure 14, Poi no, 9 sembra, carati, 9 nove, carati, eh. 9 carati. Indici preghe come tipico Indici dell'epoca, di Breguet, insomma. sono quasi tutti questi qua col quadrantino di smalto, da uomo, anza piccolissima, che vedi Matteo. dire da uomo lì ci vuole un po' di vuole fiducia. tanto, eh. però bisogna io- inventarsi un qualche D'altra attacco lì, parte Però- l'alternativa a questo era l'orologio da tasca, cioè o No, l'orologio no, è da vero, tasca è o vero. questo. E chi magari per praticità portava l'orologio al polso alla fine della dimensione Perché alla del fine è un cinturino. discorso anche di possibilità di realizzazione delle casse su queste dimensioni e riuscivano a farle su... Ma poi non esisteva un pregresso di, No. di moda di misura da polso, quindi non essendoci, te pur di averlo al polso andavi diciamo da questo a questo senza differenza. Oggi diresti che sono due epoche completamente diverse. No, in realtà sono vicinissime. Questa misura e questa qui sono quasi contemporanee. Pazzesco comunque perché È vero, sembrerebbero veramente due epoche. invece sono vicine. Cioè, Infatti invece sono molto vicine Molto e a lontane. dire la verità era lo stesso cliente che magari poteva scegliere questo o questo. Oggi chi compra un orologio grande è raro che poi compri anche l'orologio piccolo. A parte collezionisti, A parte collezionisti. a cui piace comprare Ma chi ogni cosa, accumula è un conto, però... ma chi lo porta, sai, chi lo porta... Sì, Quest'epoca ma ammetto qui- che portarli sotto Ecco, 34, anche io ho La difficoltà, però mi piace secondo comprarli, però in secondo me- effetti poi metterli... polso Lo una porti certa magari una misura. volta. No, devo dire in generale sono più favoriti quelli Sì, di più sì, dimensioni sì, un sì, po' più assolutamente. moderne, Dimensione diciamo. che insomma al polso te la vedi un Sì. po' grande, oggi come Da oggi più- da un po' più. Sì. Poi che abbiamo? Io vi aiuto, ma insomma, No, questo è di forma, sempre con cassa, diciamo direi... che per averne uno un po' diverso, Questo è bellissimo. almeno uno di forma, vero? Questo Anche è perché la bello. marca Cassa sicuramente- 18 carati, Oro quindi 18, sì. Quadrato con delle due toni, cangianze bellissime. bitonale. veramente. Sì. sì, bitonale rettangolare, indici Breguet, quello è molto particolare, sì. Cronometro Everard, tra l'altro, questa Sì. scatolina potrebbe essere, come si sì. diceva, no? La sua. questo è L'abbinamento Questa giusto? scassa, Sì. Questa è stata trovata con un altro degli orologi che abbiamo qui stasera, però ecco, E anche potrebbe qui essere siamo fine anni effettivamente 20. la Sì, sua. qui siamo, O forse inizi anni 30. tocchiamo appena gli anni 30, ma giusto per i primi 2 anni. Però ecco, questo c'ha la dimensione Grande. bello. molto veramente grande. È un po' sullo Sembra stile un po' del Sintre. ah, di- del Sintre, di ma anche del Cartier. gondolo comunque. Sì, sì. È Quello un con po' numeri il periodo esplosi. anche del Movado, Sì. Polyplan, Polyplan, che sì. però era molto stretto, molto sì. lungo ma molto stretto. Lì siamo vicini al periodo del Prince, il Brancard. Sì. Infatti il bicolore del quadrante lo ricorda molto, che anche il Prince mediamente O anche il aveva Patek, sempre- quello non so come si chiama, quello che è Tegolino. Quello in Cos'è? Curvex. Ce ne sono, Cos'è no, quello? forse il tegolino no, più No, che altro quello quello che con gli indici Breguet, quello con gli indici Breguet e i numeri Breguet di forma, Sì. quello per esempio secondo me è... È bello anche il vetro molto bello. bombato. Sì. Sì, quello lì poi è mantenuto in maniera perfetta. Curvo, perché bombato, guarda la corona è la stessa che ritrovi anche nei sì. crono successivi. Sì, la stessa tipologia, anche Sì, di sì. VC, perché questa corona Esatto. ce l'aveva anche il Sì, VC. ce l'ha un po' tutte. Il vetro che segue la forma della cassa è eccezionale, secondo me. molto- Esalta proprio il quadrante, secondo me. Sì. Sì. Infatti se quella non penso un dimensione vetro è del genere importante, sarebbero davvero. Ha Sì, una moderno, danza modernissimo. bellissimo, è vero, è vero.
Questi erano un genere di orologi che usavano molto anche altre marche come Omega, per esempio, Sì, e come si chiama, scusa, quella marca Henry Moser, Ah. che la mandava più che altro In nei Russia. paesi dell'est, Russia. Russia e paesi dell'est generici. H. Moser, sì, sì. Sì, sì, H. Moser. Lui era uno dei più grossi fabbricanti, che in realtà era svizzero, di orologi di forma per il mercato Sì, sì, ma lui ha dell'est. fatto Sì, sì. tanto mercato alla Russia, sì, Sì, questo lo esattamente. sapevo. Infatti lo trovi più famoso là di quanto non sia Sì. qua. Ora è tornato di moda anche qua perché ha rifatto Sì, degli orologi quelli la fabbrica col colore Comunque è in Van- perfetto stile Art Deco, diciamo. Sì, Sì, perfetto, questo assolutamente. perfetto. Il bicolore, il bitono. Poi sono anche di tasca. Allora, questi Della Vespa. sono di un nostro amico, Questo è uno se del ho ben nostro amico capito. collezionista che ha 2 orologi di Eberhard, uno che non è in realtà un orologio ma è un contaminuti Ok. Piaggio, Eberhard, Piaggio e Co. La Vespa ed non era c'era di ancora forse in servizio quest'epoca. militare. Lo so, Questo veniva usato dai militari. Piaggio una volta, oggi fa la Vespa, ma una volta faceva Ah, la stessa Piaggio, una volta faceva però aerei. Quindi questo qui è da Ah, aeronautica. aerei? Sì. Questo è da aeronautica. Sì, questo è da aeronautica, infatti c'ha un contatore velocissimo sì, Spettacolo. che bellissimo. praticamente ogni Bello. giro sono praticamente 2, mi sembra Sarà che per siano- qualche unità. Sì, sì, ma c'era una distanza in pratica, credo che fosse 300 metri, quindi aveva base 300 metri, vedi c'è scritto base 300 Ah, metri. ok. C'è una base 300 metri Allora, e probabilmente determinate doveva velocità. essere o forse per il decollo e l'atterraggio, qualcosa del genere. La cosa particolare è che tutti e due sono marcati CA42. quindi Che ne tutti e fanno, due hanno- presumere, un utilizzo Sì, un utilizzo praticamente militare. militare, Militare, sì. esattamente. La differenza è che questo è anche orologio, oltre che cronografo. Quello invece è solo cronografo, ma con una cronografia particolare. Hai visto? C'è E uno. gira velocissimo, infatti. Se non hai Capisci? capito bene... Il motivo. Cioè, nel senso. No. Con casse medesime ci sono anche dei tasca Esattamente. che riprendono questi stili Sì, di sì. quadrante dei pre-Extrafort Allora, e a Parma se ne sono visti un paio in una Infatti, vetrina. Diciamo che una delle particolarità proprio di, La cassa a di gradino. Eberhard è proprio la cassa a gradino che ha utilizzato già su questi da tasca Iniziava già e lì, poi figurati. Sì. dopo, ora anzi per fortuna, Arriviamo alla cominceremo a parlarne Vai, qui può con porti il forse gli Matteo. orologi più belli in assoluto. Sì, dunque qui abbiamo uno dei più antichi, no, che abbiamo qua stasera, perché abbiamo un cronografo pre-extrafort, chiamato pre-extrafort perché questa è una produzione che in realtà è un nome che è stato dato a questa produzione dai collezioni, no? Perché non non troviamo è da nessun nessuna catalogo. parte, nessun catalogo, no? E tanto E prima quindi l'avrebbero chiamato pre-extra forte, Esatto. che nasceva dopo. Guardavano nel futuro, esattamente. E quindi, Quindi qui si parla, sul sito di Eberhard dicono 1935. sì, diciamo che il Penso primo sia veritiero. sì, perché... se da una parte il primo cronografo da polso è datato dal 1919, diciamo che il primo cronografo, diciamo, no, come questo è datato intorno al 35, quindi possiamo dire che la produzione del pre-extraforte, fra virgolette, chiamiamola così, anche se sarebbe più proprio chiamarla, no, Eberhard 16.000, perché sono, sì, sono sulla più base del conosciuti movimento, con sì. col nome del loro movimento. Niente, questo è sicuramente un esemplare molto antico perché presenta un seriale a 4 cifre e quindi è un seriale tipico anche, direi soprattutto forse più proprio dei quadranti in ceramica, no? E qui invece abbiamo un raro esempio, io dico raro perché sicuramente non è proprio rinvenuto maggiormente su questo tipo di cassa, di quadranti in metallo. Quindi questo tecnicamente potrebbe essere etichettato come uno dei primissimi esemplari di quadrante in metallo della Ma produzione. quando dici in metallo intendi di Gilt? Sì, Ghilte galvanico. Ghilte galvanico, sì, perfetto. assolutamente. Tra l'altro abbiamo una pubblicità qua che lo richiama, Sì. perché ecco, credo sì, che sì, sia come la pubblicità lì. esattamente l'orologio della pubblicità, perché lo si distingue benissimo dalla forma delle anse, perché questi orologi le anse a becco. avevano le anse chiamate a becco, leggermente ritorte verso il basso, come si può notare, e sono tipiche anche delle casse con enamel, no? Dei quadranti enamel, dove avevano anche loro queste casse con le anse a becco. Certo. E La corona è diversa. esattamente, si accompagna a questa cassa, a questa carrure, questo tipo di corona che i collezionisti chiamano a piatto piccolo, perché se poi lo potremo vedere magari in confronto in rapporto Sì, sì. a un È esemplare più- successivo, è più a cipolla, esattamente, diciamo. più a cipolla e un Una volta piatto. veniva chiamata cipolla. Sì, la Esattamente. tipologia in generale. Entrambi sì, sono, sì. sono cipolle, no? Montavano sì. cipolle come tipologia di Però corona, questa è però questa col abbinata piatto a più questi. piccolo, assolutamente.
E queste sono un po' le caratteristiche che contraddistinguono una cassa come questa, molto vecchia all'interno della produzione. E se lo aprissi, da cosa lo riconosci? Qui abbiamo ovviamente Ora non lo stiamo ad aprire, perché ci qui mancherebbe. abbiamo tranquillamente un seriale 4 cifre, sinceramente Ok. non ricordo le Basso. 4 cifre, molto basso, e un seriale movimento, anche quello a 4 cifre, molto basso ovviamente. Poi all'interno abbiamo diciamo Lo stiamo interrogando comunque, è in no, ansia. è molto No, complicato. vabbè, ma semplicemente il ponte, diciamo, la prima sì, cosa è il bene il sì, il ponte è un ponte del primo tipo, in corsivo, perché abbiamo 4 tipi di ponti. Il primo è in corsivo e gli altri 3 sono in stampatello e contraddistinguono, no? Temporalmente, il corsivo è anche più cronologicamente. grande, a dir la Sì, verità. sì, Esatto. cambia il ponte, diciamo, Certo. per cui si riconosce. E con diciamo, questo ponte dobbiamo trovare generalmente all'interno del fondello un'incisione diciamo, a forma d'arco. E quando hai tutte queste caratteristiche diciamo, in combinazione, si tende a dare come genuino l'orologio, no? Nel senso Uno del prima Sì, serie ecco, compresa. esattamente, Tutti i esattamente. parametri Con corrispondono. naturalmente l'anse fisse, che è una Certo, caratteristica, è una caratteristica che comune a accompagna tutti. tutta la Ovviamente produzione. secondo pulsante a slitta. Esattamente, sì, Quindi esattamente. avvio arresto e azzeramento da ore 1. È un monopulsante, È un monopulsante con la possibilità di bloccare. fare un parziale sulla misura della cronografia. Esattamente. Mi scusi una Permette di cosa. stoppare il tempo senza Due doverlo azzerare pulsanti, e però lì ne ripartire. vedo anche uno monopulsante. Sì, Che ecco, secondo qui te è più vecchio o più allora, da giovane? seriale tecnicamente questo è successivo, perché dunque questo è un seriale 5 cifre, perché facciamo diciamo innanzitutto che su questa produzione in acciaio, ci riferiamo in questo senso a orologi in acciaio, abbiamo 3 ordini di cifre a livello di seriale, nel senso dei seriali a 4 cifre a Cassa, 5 seriali Sì, cassa, di cassa, quindi quindi. riportati interno fondello, ok? Seriale a 4 cifre, come questo esempio che abbiamo visto poco fa, poi abbiamo questo 5 cifre e poi quelli a 7 cifre, no? Che sono un po' più quelli successivi, più verso la fine degli anni 30 e inizio anni 40. Mentre questi sono più, diciamo, orologi dal 35 al Sì, sì. 37, Sì, sì, certo, 38, certo, no? certo. Ecco. E questo quindi, avendo un 5 cifre, tecnicamente si suppone successivo Questo, se al non, primo sbaglio, che se non abbiamo visto. sbaglio, è un 5 cifre Piuttosto basso, che piuttosto ha basso. la meccanica Sì. sostanzialmente con il ponte uguale a questo, Scritta grande. con la scritta Tra grande, l'altro- però diciamo che è solo monopulsante, quindi senza Certo, la tra l'altro slitta. poi il monopulsante accomuna un po' la produzione dei primi Esatto. orologi da No, polso certo, Everard, certo, quindi certo. magari è normale trovare sempre un Ma molto Ma orologio. non probabilmente soltanto può anche Everard, darsi- insomma, Sì, era la moda, assolutamente. erano i Che ti micronografi, erano facessero pagare monopulsanti, un po' insomma. questa funzione e quello fosse un orologio meno costoso, avendo un pulsante Perché solo. sostanzialmente la slitta lì, però se questo lo apri, diciamo, Sì, sì. c'è poi un rimando sulla parte interna Sì. della cassa che va a azionare una linguettina che Che esce ti blocca dalla la leva. meccanica E quindi quella che e ti va quindi poi a va bloccare. a fermare la Certo. ruota della cronografica che misura, Sì, quindi che diciamo che è misura un i po' l'uovo secondi. di Colombo quel blocco lì. Sì. Però funziona Però le bene meccaniche perché- sono lo stesso modello, ma Esatto. diciamo questo ha un riporto in più perché deve andare a Esatto. fermare Funziona in tramite più, questa azione esatto. sull'interno della Quindi cassa. probabile che questo, anche se fosse un pochino successivo, fosse in catalogo contemporaneamente con un Contemporaneamente. costo magari leggermente più basso, in quanto aveva una Una funzione funzione in in meno. meno. Una funzione in meno. Chissà, non so, perché poi non c'è tantissimo di No, pubblicità. no, Everard. di pubblicità Io mi sono no. divertito anche a cercarle, ma a dirti la verità ho trovato pochissima roba. L'unico che trovo è questo qui. che Quelle è che si molto trovano eccessivo. ci fanno Sì. cambiare le idee, per cui è meglio. È vero, è vero, è vero, infatti. Perché spesso sono pubblicizzate cose e non si sono trovate. Per Questo cui... lato è particolare, no? Quello è Questo bellissimo di quadrante, quello è il quadrante più bellissimo. bello secondo me che... Sì, io, questo è un aspetto del tutto personale, credo che sia una delle configurazioni più belle che abbiamo nell'intera produzione, no? Anche secondo Questa accostamento Due di colori, questi grigio, sì, due colori, sapone. due colori Non l'ho mai molto visto prima interessanti. di stasera. Questo è No, io l'avevo già visto, me eccezionale, l'ha fatto veramente. vedere lui. È facile. L'avevo lo mai sai. visto prima di vedere il suo, quello sì. Quello è Diciamo che l'accostamento del grigio col E dove si col trova un orologio salmone- del genere? Questa è una storia interessante. Questo orologio è stato trovato lo racconto sempre volentieri perché è una cosa abbastanza quasi, diciamo, bizzarra, no? È stato trovato in Russia. Questo oggetto viene dalla Russia, è stato trovato da me così del tutto casualmente. Un mio cliente mi ha fatto, sapendo che colleziono questi orologi, Te l'ha mi ha segnalato. Sì, diciamo, mi ha detto: guarda che io ho visto un oggetto, ti faccio vedere dove l'ho visto. È sul mercatino russo, cerca su questo mercatino. Io francamente non ho mai cercato un orologio sul mercatino russo perché non pensavo certo di poter trovare un oggetto del genere, e niente, sul mercatino russo, che potrebbe essere online ovviamente, che potrebbe essere tranquillamente il subito.it italiano, no? E questo oggetto era messo in asta anche francamente con una base d'asta, senza voler addentrarmi nello specifico di cifre, però comunque
consapevoli di quello che avevano in mano, ecco, diciamo. E quindi Insomma, diciamo, sì, l'oggetto era sai, già stato analizzato. certo, insomma, certo, sai, basta aprire il Chrono 24 bene o male, no? Poi magari non trovi quella configurazione, però poi, all'incirca insomma, uno si sono orienta, oggetti no? da Ecco, asta, sono oggetti- quindi ecco, non è stato un oggetto... Non hai fatto l'affare. No, ecco, diciamo di no, però Beh, sì, sicuramente alla fine l'ha l'oggetto fatto, è dai. meritevole. Una cosa del genere secondo me ha fatto l'affare. Quindi non Sì, è la parte economica certo. che conta, perché... No, quello che mi sono chiesto io una volta trovato l'orologio è come potesse essere lì, francamente, questo orologio, perché noi sappiamo per certo che Eberhard aveva il mercato a livello principale, no? Qui in Italia, cioè la maggior parte Uno degli dei orologi che mercati abbiamo visto io, ma principali, sì, è sì. vero, Sì, sì, sicuramente l'Italia forse era il primissimo in assoluto, e quindi è abbastanza curioso cercare di capire. Ho chiesto a questa ragazza, tra l'altro, che era proprio una ragazza che, diciamo, aveva questo oggetto, mi fa: io lavoro nel settore dell'antiquariato in generale, svuoto Quindi cantine, svuota cantine. esattamente, ho trovato questo oggetto da questo signore che mi ha detto che lo aveva da una vita, un ragazzo che tra aveva l'altro, la se nostra non età, perché sbaglio, mi ha detto sì. arrivava con una scatolina Sì, che non tra abbiamo mai l'altro, visto. sì, sì, assolutamente, questa è una scatola che francamente non avevo mai visto. Ah, e- è arrivato insieme alla questa scatola. Esattamente. qui. No, e aggiungo con un cinturino Bund, Questo? veramente, non so come definirlo, ma nel senso Dell'epoca, abbastanza... dai. Super Bund, sì, secondo me è lungo. questo, abbastanza... dall'aspetto un po' cheap, no? Forse un po'. Sì, un po' sottile. Dire, più un sottile po'. di così, Sì, secondo me. ecco. Però ma resistente, perché Sì, se sicuramente, era ma, quella ma prima non, volta- deve, non deve essere stato molto utilizzato, usato. francamente. No, quello no. Guarda, io posso dire, poi sai, sono storie e quindi lasciano un po' il tempo che trovano, Certo. francamente, no? Però la ragazza mi ha detto che questo proprietario dal quale è riuscito a trovare l'orologio sapeva che suo babbo lo aveva preso a Berlino, quando l'Unione Sovietica, no? Esattamente, e in Pensa casa di una persona. Comunque è Ah, plausibile Ora io che- francamente che venissi dall'Europa è plausibile, Sì, comunque, no, insomma. credo di Sicuramente poter rispetto tranquillamente che- pensare che non fosse stato venduto lì. cioè, che non fosse arrivato direttamente Però purtroppo là, non ci sono gli perché- stati archivi per poter Certo, capire però- dove è stato rivenduto, francamente, perché purtroppo questo non lo offre. non è una la marca casa. che- No, però Cioè- ecco, cioè, è curioso pensare che possa aver fatto questo, no? Sì. Sto in Che stai dicendo? Quindi rimanendo sui 5 cifre, qui ce n'è un po' diversi, diciamo, le 5 cifre. Conviene trattarli Quindi tutti diciamo, insieme. diciamo li tiro fuori tutti insieme, poi magari guardiamo se riusciamo a fotografarli. E magari Comunque, evidenziamo la differenza, questo no? è di un amico che gentilmente ce l'ha prestato ed è un raro radio. Bello. Quindi diciamo ne avremo un altro qui da far vedere, ma insomma questo è un quadrante nero radio, questo è le sfere a siringa, quindi sfere diverse dalla tipologia vista finora, perché naturalmente devono accogliere il materiale luminescente, e scala 400, e questo è un oggetto che si presenta insomma raro, ecco. Anche se usare Detto, la parola, proprio- la parola raro su questi Sì, oggetti certo, è un direi, po' però- Sì, rischia diciamo di che è essere raro, abusata, però- sì, ecco, però è raro trovarli in certe condizioni. Ecco, ma poi il questo radio sì. era meno, È pazzesco ne perché- erano prodotti meno, cioè, nel Cioè, senso, sembra questo proprio sì, cioè, non fa brilla. Non fa Cioè, dà parte della quell'effetto produzione lì. normale. non radio. fa, no, la Non radio vedi mai almeno, nemmeno, cioè, diciamo, da nessuna no, Cioè, ma parte. soprattutto l'effetto su strano. questo modello Su questa qui tipologia qui di orologio, no, è chiaro. ti fa l'effetto strano Sì, all'occhio. c'è tipo all'occhio, nel senso è molto... Sembra che brilli ancora, nel senso se mi spiego. Ma Cioè, perché la sembra- tipologia dei quadranti in generale, perché qui ora li vediamo poi un po' tutti, ma c'è sia tipologie verniciate, quindi con tampografia, che Posso vedere? tipologie galvaniche. Naturalmente su quelli neri solitamente sono galvanici e questo galvanico sono, se pensi come si realizza un Sì. quadrante del genere, questo penso faccia una gran parte della bellezza Certo. di questi oggetti. Lo rende un'opera d'arte, è insomma, no? capire anche quanto lavoro c'è dietro, no? Certo, Quindi sì, se sì. te pensi che un quadrante galvanico è fatto per tampografia della vernice non conduttiva sulla base delle Bosch, quindi sulla base della piastra del quadrante, poi viene fatta la galvanica che gli dà il colore nero ma non attacca che è dove il è stata fondo, fatta no? questa Genera tampografia. A quel punto poi si fa asportata la asciugare, vernice, viene asportata la vernice non conduttiva e si vede il fondo. Capisci? Quindi Quindi quello è che si vede negativo, è sostanza. il negativo famoso è per questo, perché proteggi il quadrante sulle parti che vuoi che restino Sì, la base, la base, ma quindi l'oltre- il colore che vedi è il colore con cui è stata fatta Sì, la galvanica fatta. di base del quadrante, Sì, che sì. in questo caso è d'oro. Sì. I quadranti sono solitamente fatti un leghe di rame perché ci deve attaccare la galvanostagia, cioè ci deve attaccare Certo. questo trattamento e fai galvanico. E poi dopo fai questo processo di galvanica che gli dà il colore, capito? Certo. Quindi
E dopo È affascinante, quel perché tipo comunque- di scritta ti rimane sempre perché Certo, fa parte della base, quindi infatti è negativo. non è riportata sopra come E quindi spesso anche- capita che poi Esatto, che poi si deteriora. Infatti io tecnicamente anche con quadranti, Quindi sinceramente, secondo me la cosa bella in questo è pensare che qualcuno di partenza al, Cioè, abbiamo- al bulino ha fatto il cliché di questo quadrante. sì. Cioè la Il cliché cosa del che questo è contatore. comune anche alle tampografie, però se te ti devi immaginare come un pittore Certo. che si mette con una base e fa un negativo di questo quadrante al bulino, cioè a me mi impressiona. che poi non poi veniva vederlo- fatto no, nell'insieme, cioè facevano sono il singole parti cliché e poi del veniva- contatore, certo, il cliché certo. della scala, il cliché, E quindi poi questo perché naturalmente ritroverai analogie, perché poi il cliché era sempre il solito della scala sì, interna. certo. no? Ti dici, Quindi- te una volta fatto uno, però intanto fanne uno, no? No, Nel senso- pazzesco. però Voglio capito, fare- cioè- Dopo era facile, il primo grazie. che Ho trovato in queste condizioni, Pazzesco. vedi, Trovarne qui si anche vede, così si vede un po' tanti. l'evoluzione, Sì, nel esatto. senso che solitamente tendono a perdere un po' di grafica, esatto. a volte la perdono soltanto negli indici come in questo bel breguet che Sì. comunque è Molto bello. molto Tra l'altro bello. io Eberhard Breguet così non ne avevo mai visti. Non è tanto comune così, molto sì, più sì. comune con il famoso Diciamo set. che questi si dove- accompagnano solitamente anche a sfere breguet Sì, volendo, sì, anche, in sì, questo caso sì. invece c'è le sfere tradizionali. Sì. Preferisco queste, su questo tipo di orologi, sono più tipiche forse. Sì, beh, di solito col quadrante breguet si Sai, vede bene le con sfere la grafica breguet, breguet, però una su- sfera breguet non sì. sta male, voglio però dire, diciamo tipo, non è, no, non è una visivamente regola, di impatto. però non è una quindi- regola, diciamo, almeno su questi Eberhard. Comunque questa cosa dei 40 mm di cassa credo che sia veramente una cosa particolare. Diciamo dove avete buoni occhi per leggerli, secondo me. Già Secondo allora, me. però Non i miei, io non secondo li me- leggo. Inizia a parlare Lo di Wims si 12 leggeva, decimi, lo Wims si leggeva meglio, vero? C'ha quei 7 mm in più. esatto. sì, che non è poco. Che l'aiutano. Poi a cosa Allora, passiamo? passiamo alla fine all'ultima parte, almeno di quelli che abbiamo qui da far produzione, vedere, certo. e quindi sui 7 cifre, che forse sono anche quelli un po' più conosciuti per la particolarità di questi 3 numeri ribattuti sotto l'ansa. Sotto l'ansa, sì. Quindi Ok. diciamo gli ultimi 3 numeri riportati Questo? all'interno del fondello, Oh, sì? li ritrovi Sul retro sul dell'ansa. retro dell'ansa. E questo lo faceva presumere in Quindi, sostanza, vedi? no? Che quel Cos'è fondello che faceva? fosse Io facevo nato anche in l'origine. origine No, anche con l'origine. quella Carrur, Lo no? facevano in tanti. No, no, ma lo facevano per così. gli altri orologi. Ma loro numeravano con una specie Ah, di numerazione archivio interno, interno ok. e mettevano Questo diciamo garantisce soltanto che il fondello e la cassa siano Siano- Ok. Nati insieme. nati E insieme. tipo sì, qua sì. dov'è in questo caso? Guarda, prendi la lente e lo vedi, sono ribattuti Poi a 3 volte numeri. magari se levi il fondello riesce a vederlo meglio. Però comunque che sempre punti- in che qualcosina. punti sono? Guarda, se lo dico. dove accosta praticamente il fondello Qui, con guarda, qua. una delle 4 Ok. anziane. All'ansa d'ore 11. Qua dici? Mhm. Ah, ok. E qua i numeri. Andrebbe tolto il fondello, non so, Sì, vedi, sì, vedi, sì, vedi. sì, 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 meglio. perché altrimenti Vedi tre metà. un numero lo vedi ma gli ultimi due no. Quindi diciamo questa particolarità è un passaggio successivo per garantire l'abbinamento Sì. fondello-cassa, molto probabilmente per facilitare le operazioni di rimontaggio di Sì, proprio tra l'altro di- il discorso del montaggio c'è anche da sottolineare che in fase di revisione ho trovato moltissime componenti del movimento proprio Sì. timbrate sotto con l'incisione esattamente delle ultime 2 cifre del seriale del movimento. movimento. Ah, Questo, qui si parla di riportare le Sotto il cifre, ponte, le ultime 3 sì. cifre Vuol dire che del seriale lavorava cassa. molto bene. Ti rendi- sì, Non cioè nel molto senso, piccolo facevano. come dire, probabilmente era per evitare, siccome queste componentistiche erano tutte diciamo create con delle piccole tolleranze, Esatto. no? Magari avevano più oggetti sul tavolo da assemblare e questo evitava magari che quella Certo, componente la, potesse la essere calibrazione montata, originaria certo. fatta sulla Certo. meccanica fa sì che poi è bene riassociare le parti Infatti si vede insieme. spesso anche in vecchie fotografie di quest'epoca che all'interno della fabbrica c'era praticamente la sala delle prove degli orologi certo. e ce n'erano attaccati magari 30-40 dove il controllore stava lì, li guardava e li controllava tutti per vedere quanto avevano fatto e li vedi grandi sono tutti attaccati accanto all'altro a questi gancettini. Divertente, immagino, per una cosa manuale completamente, però andava a controllare Certo, tutto. certo. Quindi le tolleranze eventuali dopo devono essere ognuna del proprio orologio, perché se poi mi vai a confondere mi sarà Fatta da tutto. Certo. E quindi diciamo, per chiudere, sugli scala, questi li Sì, troviamo a su queste scala 7 500 sì, solitamente. anche 400 sulle Sì, 7 cifre. sì, a anche- tendere diventa un po' Certo, sì, 500, sì. quindi il 500 direi impossibile trovarlo su un Sì, 5 ora cifre. esprimersi sulla No, numerazione diciamo, seriale dove trovare, no? ci darebbe qualche dubbio, 500, diciamo, via. sì. Però, quindi, e sui 7 cifre solitamente si trovano i 3 contatori. Ok. Quindi 3 contatori
sono, diciamo, nella parte finale della Bello, molto produzione. bello. Poi rosa. Questo l'avete già visto. Sono seriali di movimento abbastanza alti, vero? Sono- 36, 37. sono su seriali abbastanza alti e più che altro sono corrispondenti poi anche ai rattrappanti. Se Certo. non sbaglio abbiamo visto nel 39 l'uscita del rattrappante, Sì, e nel questi sono 39. presumibili siano dei medesimi anni, insomma. Sì, Quindi 39 in su, insomma. Ecco. sì, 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 sì. dal 39 comincia la produzione con Rattrappante. Rattrappanti ci sono Cassa sia, un Il po' sia- 38, secondo l'Everdy, il primo. la cassa è un po' più alta, la lunetta è un po' più alta. Sì, forse la parte La del- lunetta e basta, sì, Sì, sì. sì, la lunetta, infatti. Lo Perché scalino. una comunque rota in più. sia c'è una ruota in più e Sono più quindi le pronunciate sfere le sono più scaline, alte, si diciamo. vede nello scalino che E il rattrappante è ancora più alto, naturalmente perché fa una sì. sfera ancora Però un più alta. quadrante Poi c'ha la pinza che è dietro. magnifico. Ma si è già visto, Questo è però... più pulito, più semplice perché comunque non ha la Anche scala queste interna. condizioni... No, comunque questi sono tutti Sì. orologi in una condizione, ti guarda, questi due rosa qua. Questi sono. Sì. E come già si disse l'altra volta, il rosa si trova abbinato anche alle casse d'oro Sì, sì. facilmente. Sì, sì, sempre con la numerazione nera come questa. Sì, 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 lo stesso quadrante, sì, proprio sì. dentro, stessa grafica, stesse sfere, uguale. E poi non sono più crono. Quindi- Cioè c'è un crono, però... Diciamo che con Sì. questo qui avremo chiuso la parte dei crono cosiddetti pre-extra forti. Sì. Produzione, diciamo, è per 16.000, no? E quindi siamo arrivati fino agli anni più o meno 40. Questo è raro perché comunque è un altro radio ma su cassa oro, Su Cassa Oro. lunetta comunque a scalino Certo. e c'ha la particolarità di avere delle sfere che onestamente in questa famiglia ma anche pensando a quelli visti fuori Sì, sì, le Cathedral, no? Che in io non questo ho mai caso- visto su questo Sono orologio, quindi abbastanza rare, infatti sono una peculiarità diciamo No, sicuramente di però- questo oggetto, ecco poi va detto che quelli lì con cassa in oro portano, nonostante l'epoca sia abbastanza avanti rispetto anche a quelli che abbiamo visto prima, la cassa ancora a cerniera, che stranamente nel metallo è invece sempre a scatto. E invece se la riporta dietro ancora, doppia cerniera. doppia cerniera, perché dopo c'è anche il mono cerniera, c'è solo la Sì, cerniera del fondello sì, e sì. sopra invece a scatto, che nell'acciaio si è rivisto anche. E queste avevano Sugli solitamente smalto, un po', sugli smalto. questa è già una bella cassa, Sì, comunque sì. sono delicate. Abbastanza. Questa è un po' più, No, questa è questa è già un abbastanza, po' più- solitamente si piegano, ecco, nel senso sì. tendono Ok. a... Ma più che altro A deformarsi, devo dire che manca il quando- polso? No, a polso No. no, però insomma diciamo sono un po' Perché nella serie leggerine. successiva con quella cassa cosiddetta extra Un forte. urto lo sopporta, non lo sopporta bene, insomma, no? Una cassa insomma. leggera, poi un po' per il materiale. Questo è un po' bello per- perché alla fine è la stessa cassa dell'acciaio su oro. Esattamente, su oro. Quindi- Raro da vedere, non tanto Poi questa è comune. una cassa bellissima, cioè, questo Sì, francamente no, è un esempio di cassa veramente eccezionale. Secondo me Come il condizioni orologio lì, Vera, cassa- vera, piena, la condizione della spigoli cassa. netti, è eccezionale. Sì, ma anche Non che il grande, quadrante sia da meno, graffia. è incredibile. Non che il quadrante sia da meno, no, attenzione, il però quadrante è francamente la cassa meraviglioso. è la prima cosa che vede l'impatto mi salta all'occhio. Insomma. Siamo negli anni 30, voglio dire, un orologio che oggi... Anni dopo quasi 30 100 già anni, erano orologi modernissimi per le Assolutamente, dimensioni. L'abbinamento oro radio effettivamente pazzesco. fa uscire un Cioè, orologio è una cosa- davvero sì, particolare. sì, Ne sì, sì. immagini qualcuno che avesse o un grado nell'esercito piuttosto che diciamo, Sì, un perché aviatore. l'oro va un oggetto importante, Sì. però sportivo, Lo sportivo, radio, perché comunque da vedere di vedibile notte. di notte, quindi Insomma, una cosa che sia anche un po'... un oggetto Sì, un motivo c'era, ce n'è- non è Esattamente. uscito... Ma infatti cataloghi se ne vede un po', come si è detto prima, però anche nei tanti diciamo, cataloghi di aste, quindi di orologi proposti negli anni 80-90, oro con il radio, se ne sono visti sempre pochi. sì. Poi facciamo il salto dopo. Sì, perché- anche fino agli anni 40, no? Perché comunque sia Allora, diciamo, le la produzione pubblicità 14.000, parlano sì, dell'extra forte. già nel 42, già nel l'extra 42. forte. Ok. Quindi extra forte sul quadrante abbiamo Però la in pubblicità. realtà il 14.000 si ha dal 51, no? Questo è del 49, questa 49, pubblicità, quindi è parla già più dell'extra forte, plausibile. Fa vedere la foto dell'extra forte. Però ne abbiamo vista, non ricordo. Più vecchi. Sì, Sì, dal sì. 42 Un po' parlano. di bene, dal Però 42. poi sembra sia rimasto parecchio in pubblicità e Esatto. poco uscito, mentre sul fine degli anni 40 Esattamente. extra forte col 16.000 ci sono, Ci sono, su sì, cassa sì, oro. sì, sì, sì. Con li la ho scritta no, avuti. extra forte in maiuscolo. Sono no, diverse le anche- marcature dei fondelli, cambia un sì, pochino sì, e poi più che altro a un certo punto smettono la marcatura dei seriali sulle meccaniche, Ok. quindi le meccaniche sono lisce, Sono senza, lisce, sono non c'è senza, seriale, senza non c'è numerazione. Esatto. Sì. E anzi forse addirittura vengono marcate V65, Sì, 65, R65, quindi Valgio 65 Ok. che era la Valgio che forniva le meccaniche da 16 linee in Everard. esclusiva ad Everard. E poi si va verso le meccaniche a 14 linee che diventano diciamo Dal poi lo 51, standard. a regola dicono più o meno il 50-51. E mantengono le comunque il 14.000. secondo pulsante a slitta. Sì. Ah, ok, quindi La anche... particolarità è che nonostante si abbandoni un tipo Sì. di cassa,
migliorare no, assolutamente, secondo me è più bello quello. Però diciamo si cambi completamente il genere di cassa, mantiene la costante del secondo pulsante a sinistra. Diventano diciamo oggetti più tradizionali Ok. e più diffusi forse perché diventa Anche più comuni, l'oggetto no, buono trovare. della domenica, nel senso Meno il crono, cose tecniche. Sì. come lo Zenith, come l'Universal Genève, sono gli orologi da mettersi per le occasioni Per le occasioni. importanti. Anche diciamo. i quadranti abbandonano questo tipo di grafica di questa produzione, no? Sì, Eh, meno- Si hanno dei quadranti magari sono più- indici a diciamo conio, che sono sono tutti- a conio. Sì. che si sposano un po' con l'epoca. Proiettile classico, Conio, sì, a conio. sì. E i due contatori, poi dell'extra force se ne parla tanto riguardo agli acciaio o agli oro, perché sembra e dovrebbe teoricamente essere che l'extra forte era solo per l'oro, però i cataloghi lo riportano anche Sì, però francamente extra forte Però acciaio io il forte non stava ne proprio ricordo. per Sì, la nell'oro, cassa ok. rinforzata nell'oro, quindi certo, nella certo. parte della cassa, non nel movimento, quindi extra forte era riferito proprio alla cassa d'oro. Però sai, ti dice che la stessa referenza la usavano anche per l'acciaio, ma magari non c'è. Non lo so. Ma invece, oltre all'orologio mi ha portato, cioè ci avete portato anche un sacco di scatole. che sono forse più rari degli Molto orologi. più rari degli orologi, perché la scatola viene poi alla belle. fine buttata Diciamo via. che vederne 4 su un tavolo non è comunque cosa comune, no? Cinque. 5 oltretutto, No. ecco c'è uno anche sotto il tavolo. Diciamo 5, ecco, il coniglio del cilindro. Sì, queste sono Scatole di scatole bachelite molto rare. Ah, Scatole belle, di messe presentazione in così. pratica. Come le faceva anche Omega. Ah, messe così sono uno spettacolo. Guarda, gli orologi come te li presentavano. Sì. Che sono anche, no? Io penso quasi espositive queste secondo me, Sì, queste, anche perché queste se scatole. ci perché- prova a chiudere l'orologio dentro, non so se ce la fa a chiuderlo, per cui sì, sono Sì, perché esposi- poi guardando questa, no? espositive, direi. Guardando a questa che è completamente diversa, è stata rinvenuta su Cartone, questo orologio, quello sul bitonale che abbiamo visto prima a Sì. 5 cifre, no? Che è completamente diversa. Questa è sicuramente una scatola degli Sì, anni questa. 30, no? Però queste Ah, al sinceramente contrario, sì, Sì, c'è ragione. Sì, hanno sì. un altro fascino. Dai, questa ha tutto un altro fascino. Sono invertite quelle due scatole, visto tanto. Ah, ma perché forse, guarda, l'interno penso si possa, si possa si può girare. togliere. Sì, sì. Sì, sì. Però E queste bello. sono naturalmente in bachelite la scatola, quindi delicata. Porto scatola. Ah, ecco, vedi. delicatissimo. Sì. Non ci pronunciamo sulla delicatezza di questo materiale, perché E Ah, poi guarda, è bucato, poi quindi c'è il sì, nettino questa sì. su cui ruota. Questo diciamo. sono un cimelio più degli orologi, Sì, però sì, sì, sì. Però fanno parte della Infatti, bellezza sì, di sì. questa parte Sì. di collezionismo. Conosco Anche collezionisti che l'hanno pagate anche piuttosto rare, sì, anche come qualche migliaio di euro. Sì. addirittura. No, forse qualche magari no, insomma, ma poco insomma sotto il migliaio di euro. sì, diciamo che comunque hanno Conosci anche lui, che Non mi collezionista stupisce. di vero? Te lo conosci per Sì, collezionista sì, di sì. Comunque sono scatole talmente È rare. veramente malato questo No, collezionista. ma secondo me è grave. E diciamo che la rarità. Ciao, belle scatole ma orologi scadenti direi. Secondo me orologi Scadenti. belli, orologi belli. Non so che parlano di me, ma cercavo di sviare, perché mi faceva sentire deficiente e le pagate l'ira di Dio. No, sono scatole sicuramente, cioè il prezzo in questo senso lo fa chi le vende, no? È vero. Perché sono talmente rare, come tutte le cose rare, no? Ma in questo particolar modo un po' la delicatezza del materiale, un po' la difficoltà nel reperirle, e anche la bellezza secondo me estetica, no? Quasi guardate il design, la forma, no? Ma poi vedi, Veramente. Collezionisticamente parlando, il prezzo passa in seconda. Sì, Esatto. esatto. Ci vedi quando compri una cosa così bella. La vita della bachelite la vedi anche dalla differenza di colore. Cioè, a secondo del tipo di clima che ha trovato, nei 100 anni quasi preso fino ad colore oggi, diverso. ha cambiato colore. Un ambiente caldo, un ambiente più freddo. E il colore cambia, perché è come una parte di plastica. Parliamo di scatole che hanno 80 anni. 80 anni. Sì, Cosa è una di più? plastica di 80 anni fa, quindi non ha fatto, come dire, un'evoluzione che si è seccata e poi è morta, no, ha cambiato solo colore, poi è rimasta perfetta. Sì. Non si può far sentire, ma vi farei sentire, ne avevo trovata uno su eBay un mesetto fa, forse un paio di mesetti fa, avevo già chiuso, era presentata insieme all'orologio, l'asta era per l'orologio, che gli ho scritto, guarda io voglio la scatola, il pedino ma c'ho già l'offerta, vabbè, insomma ci mettiamo d'accordo, comunque alla fine sembrava averlo convinto, mi manda il video, ma qui hai visto un po' sciupato, ho fatto, vabbè sì, graffettino, ho detto, poi mi rimanda il video, dice un vocale che non si può ripetere, che gli era cascata e naturalmente si era rossa. Dice, ma l'audio era bellino perché faceva, ma si è appoggiata a terra. E io, Purtroppo è bachelite. ma poi in realtà ci sono rimasto male e quindi dovevo cercare di comprarla comunque, magari si aggiustava, si poteva rincollare anche se rimaneva.
Però in quel momento ho detto, sai che te la tieni. Dopo 2 mesi gli ho scritto, ma ce l'hai ancora? Dice no, l'ho venduta. A parte la rotta. Esatto. Però diciamo, avendo 2 acciai ci stavano bene le scatole. no, dai. certo. Vero. Poi magari secondo com'era rotta potevi anche provare a riparare. Vabbè sì, però lì per lì Sì, ci sono rimasto ci male, credo. avevo fatto la bocca che mi arrivava rotta. No, questa cosa. E con cosa Va bene, chiudiamo? quindi si va un po' sul moderno qui, c'è Matteo? Niente, qui abbiamo un orologio bellissimo sicuramente perché è uno dei primissimi orologi, diciamo, Diver e Eberhard inizio anni 60 e presenta infatti ancora gli indici a radio, ok? Quindi la configurazione degli indici misti con questi triangoli molto, molto grandi ne conferisce una visibilità Il 6 e il 12 che sono proprio eccezionale, no? Guarda che visibilità che conferiscono questi sì. indici, 9, no? 6, 12, Insieme anche alle lancette molto visibili, molto grandi. Esatto. Orologio molto luminoso a livello proprio di aria, no? Che conferisce la visibilità del quadrante. Grafica oro, Assolutamente lo oro, scafografo Hilt. 200. Bello. Molto bello. Tra l'altro vedo che c'è anche Scafo, l'etario. certo. Scafo Roulette, che nasce Rosso e nero, sì, sì. nero. Con la ghiera in alluminio girevole e la cassa che ricorda quella degli Speedmaster, ma Quelle Seamaster, Anselica, ma no? c'ha questo proteggicorona che... Comunque questo orologio è presente anche con un'altra categoria, con le anze dritte. Sì, Con l'ansa sì, dritta. sì. E questa è l'anza un po' tipo Bombay. Sì, tipo Sì. Speedmaster, non Diciamo, l'ansa elica. Bombay, Rolex e Speedmaster. sì. E questo qui, con quella grafica oro in questa maniera, è anche la prima versione del 300. Sì, esatto. Sempre lo stesso tipologia di quadrante. E poi va sulla stampa bianca, fotografia bianca, diciamo. E si abbina a un bel bracciale. Sì, che è questo qua, elastico, Bello. che è quello diciamo fatto più o meno come quello dell'Omega, solo che l'Omega ha solo le ultime 3-4 maglie. E questo è tutto Mentre invece elastico. questo qui è Un completamente po' come il elastico. 1039 di Omega. Di insomma. Omega, bravo. Molto bello. Bello, sì. Leggero, robusto, anche abbastanza robusto. È più, Nuovo. più raro degli Omega. L'oro di Sì, Omega, infatti come facevi notare te prima, la parte È particolare. superiore Sembra è rigirato. praticamente il sotto dell'Omega, la Io parte... le prime volte che ho sotto visto ho detto dell'Omega ma è montare al questa contrario. contrario. Però poi a forza di vederli Infatti- montati così ho detto no, allora forse... No, sono proprio così. alla fine è anche bellino perché li distingue un po', Sì, no? sì, distingue. Perché erroneamente vengono confrontati come dire se fossero Sì, copie, in realtà sì. sono oggetti diversi, insomma, nel senso sono diversi, hanno la loro bella storia. Credo che il cassaio sia il medesimo di Omega, Ho il sospetto. credo HF siano questi o CB, non lo so, ma comunque credo che il cassaio sia il medesimo e le faceva anche per alcuni Seamaster 300, quindi con le tipologie Stesse di proteggicorona. anse. Il proteggicorona no, questo è veramente con questa Particolare. sfaccettatura Sì. particolarissimo. Con questo è veramente bello. una Tra l'altro cassa eccezionale. bella anche Questa è una come cassa condizione bellissima. perché certo. se guardi le angolature. No, questo è alla Perfetto. prima lucidatura, Come questo fai non è uscire mai una stato volta lucidato. all'angolo? No, mai. E se su questi orologi contava molto, un po' in generale, ma su questi poi, con queste dove forme ci Guarda, sono gli gli angoli? sportivi forse si salvano che non sono stati lucidati. Qua dico ai tempi, sì, ora lasciamo No, stare, no. diciamo. Però dico ci sta che possa arrivare Certo. così. È un oggetto che comunque è stato usato perché beh, sì. il quadrante è un po' il numero, vedi? Sì, è un po' sì, la sì, Poi presa. la ghiera, sì, sì, sì. la ghiera è un La po' ghiera è di- stata usata. Poi sai, il radio comunque Però vira la anche a cassa, star fermo. però la nel cassa senso- ha mantenuto gli Le spigoli angolature, tutti, vuol dire sì, che sì. comunque o sono stati bravi a usarlo o comunque sono stati rispettosi No, rispettosi dell'oggetto, ecco. Sì, sì. Poi abbiamo l'ultimo Ultimo, ma penultimo. non per questo meno importante, insomma. Esatto. No, assolutamente. Questo è un oggetto sicuramente molto raro, probabilmente ancora più raro di quello che abbiamo appena visto. Del subacqueo. Questo è un Ever Centigraph, un orologio professionale. Diciamo questo è uno che è un Mark II, diciamo, no? Perché questo orologio nasceva con 2 tipologie di quadrante, un primo quadrante che richiama maggiormente la produzione Scafograph, no? Con gli indici e bicchierini, e questo invece presenta un quadrante che definirei Explorer, no? Col Sì, 369, col 369. ecco, ed è un po' la risposta di Eberhard, questo orologio al Rolex Milgauss, no? Dell'epoca, sì, perché esatto. è un orologio professionale resistente che fino anni a... siamo? E allora questo, il primo, diciamo l'altra configurazione 60-61, diciamo all'incirca, quindi ancora radio. l'altro Questo invece è trizio, quindi io direi Due sicuramente 63. successivo. Sì, sicuramente io posso dire che ho trovato online una pubblicità dove veniva rappresentato con un cinturino nero, tra l'altro, come questo che ci ho montato io, insieme a orologi tipicamente anni 70, fino ad esempio in Eberhard Precision, ok, tutti orologi di forma, e quindi secondo me è un orologio fine anni 60, primi anni 70.
ecco. Prima. Addirittura, sì, Si credo di anche sì, al credo di 70, poterlo. forse lo farei leggermente. Ma con la scritta Swiss, Ma senza fino agli indicato 60 il secondo me. prizio? Non saprei. Però Vero, sicuramente ecco, anche lì- è Sì, raro. ma comunque il periodo è quello, è tra la fine degli anni Ma 70 e gli sicur- anni 70, però quello lì in particolar modo mi sembra più anni 60. Sì, anch'io a vedere. Molto vedere- bello, tra l'altro classificherei cassa più- grande, 38 esatto. mm, molto Questi sottile. montano Felsa? Questo monta, sì, monta Monta un Eberhard Felsa. 11500, 11500 Sì, che è di derivato. derivazione Felsa, Felsa. insomma. Quindi... E le sfere, la sfera ore ricorda quella del po' quella sopra. La del lollipop, sud. no? Sì, hanno la Sì, no, lollipop. ma anche la No, sfera ma anche ore, la il forma della triangolo. sfera ore, se guardi come è fatta, è questo Sì, anche quello triangolo col freccione, con le no? Che suddivisioni danno, interne. Molto- che danno molta visibilità a questi oggetti. E questo, se perché- non erro, Eberhard ha rifatto una Sì, riedizione. una riedizione moderna, Sì, da pochissimo, poco, da da pochissimo, poco, sì. sì, sì. Anche tra l'altro una bella riedizione, vero? Sì. Fatta bene. Molto bella, tra l'altro un tema di riedizione, oggi abbiamo anche come ultimo oggetto una riedizione Vintage, sì, ormai. Sì, ormai vintage perché insomma più di 30 anni, è un oggetto molto interessante anche quello che vediamo fra poco, insomma. Sì. Cos'è questo? E questo è un Eberhard Aviograph, è una riedizione dei cronografi aviatori anni 30, 40, ok? E diciamo che è l'orologio dal quale tutta questa mia passione per il pre-extraforte con cassa a scalino è nata. Nasce da lì. Esattamente, perché qui abbiamo una riedizione con la cassa a scalino, anche qui abbiamo una cassa a gradini, e su una riedizione prima anni 90, 90-91 se non quindi sbaglio, le sì, Mania. all'incirca. Le Mania 18, 1873, come no, Ancora al Omega trizio, 861, sì. Tra l'altro questo è un oggetto che usciva Ancora al trizio? in concomitanza. Questo è trizio, sì, questo è sì, trizio, sì, questo è No, trizio. questo è trizio. Questo è trizio, sì, usciva con lo Speedmaster all'epoca in vetrina dai concessionari allo stesso prezzo dello Speedmaster. Quindi, insomma, È curioso, no? Sì. Insomma, godeva di una bella considerazione, ma è un bello orologio, assolutamente. Assolutamente sì. Panda, È un bello quindi orologio. con contatori bianchi, Carica fondo manuale, nero, sì, carica sì, manuale. molto, molto bello. Bello, bel fondello. Bella Chiama incisione. davvero anche... Io penso che veramente sia la riedizione più che dei cronoaviatori proprio dei pre-extraforte, no? Allora Pre-extra, abbiamo voluto beh, ricordare, considerazione Infatti, sicuramente. se no? guardi di profilo la cassa dovrebbe ricordare questo. cosa davvero manca è la proporzione della posizione dei Beh certo, lì non Sì. sono stati Sai. fedelissimi, Montando sono una stati meccanica- Non c'è fedelissimi. quella diversa, meccanica, quindi voglio dire, montando una meccanica dove esce la ruota da devi fare il quadrante. 12 linee forse, non so quant'è, rispetto a una 16, vedi come questo. Purtroppo sono- hanno dovuto Facendo fare i centrali, i vigilati quadranti. esterni. Questo sembra, c'ha un panino, sicuramente c'ha un riduttore di cassa. questo, Sì, insomma, sì, certo. sì. Però, insomma, diciamo negli anni Beh, 90 era una certo. soluzione Era tra le migliori, queste. per un prodotto industriale, è un Certo, oggetto fatto bene. Assolutamente ecco, sì. cioè. Siamo un'altra epoca. Certo, quindi- certo, è una riedizione, deve servire per dare Ma un anche pochino loro di- con le riedizioni c'erano andati abbastanza, questi anni qua, abbastanza giù, perché quelli con la doppia cassa in argento furono i primi loro a fare la prima riedizione, quadrante smalto, doppia cassa in argento, e dietro c'era la fabbrica Sì, in prospettiva le show de incisa fond, nella sì, sì. cassa, ebbero un gran successo quelle origini negli anni 80. Non erano granché, erano piccolini, erano dei movimentini un po' così, però devo dire che insomma, Se le in vede. quel momento lì, sì, perché in pratica l'originale vecchio costava abbastanza, quello costava il giusto, era d'argento peraltro. Quindi Diciamo facevi che si può pari e dire- patta. diciamo che si può dire di queste case qui poche sono riuscite a ritornare ai fasti Sì, di questi sì, anni. sì, vuole Cioè, bastare se del prendiamo, Longines, prendiamo insomma, Omega sì. Longines e Eberhard. Sì, Omega no, non si può Sì. dire perché No. Omega sta continuando. Assolutamente. Longines in termini magari di fatturati sì, ma in termini di Qualità. orologi ma che restano nella memoria dei collezionisti meno. Certo. E Eberhard idem. Mentre a quei tempi, per un male, insomma, Sì, erano faceva Forse ancora meno erano, Longines, erano no? delle case a cui non c'era niente da dire, Sì, nel esatto. senso c'è soltanto Questo da mi sa che lo imparare. rivedremo in qualche prossima puntata. Anche secondo È un me. oggetto Te lo chiederemo, importante. sai perché? Perché vogliamo fare una puntata dei Dei Gauss. Ah, ok. questo. E quindi dei Gauss della Zenith, il Gauss della Rolex, lo Scientigraph, l'IVC, l'Ingenier, quindi sarebbe bello avere anche un Patek L'antimagnetic, Magnetic, che sarebbe il top. E volevo fare, mi sa che te lo richiederò questo qui. Nessun perché problema. Quindi lo rivedremo prossimamente. sì, tra l'altro questo qui come cassa è uno dei più pesanti. È bello, Sì, sì. molto Bella bello, cassa sì. questa. Bello, Sì. al Questa polso, è veramente Pesante. tosta, sembra, polso interessante. vero? Sì, bellissimo. E abbiamo fatto un bel escurso. Ma insomma, diciamo che finalmente abbiamo messo un po' in luce una marca che di solito è collezionata molto ma della quale si parla poco. È prettamente un collezionismo italiano. Italiano. Sì, sì, italiano. È il gioiellino di casa nostra. È la insomma. marca, Io l'ho forse- sempre definito così perché non è molto considerato dal grande pubblico all'estero. Io francamente un po' quel perché lavoro non, che ma perché faccio... non li vendevano all'epoca. Cioè questa marca qua vendeva poco fuori dal nostro contesto.
un po' in Francia, un po' in Spagna, un po' in Svizzera e parecchio in Italia. Però ecco, diciamo che noi in Italia siamo sempre stati un po' considerati come I più coloro che, neri. sì, quelli che lanciano I la pionieri, moda, certo. no? Su che poi viene seguita all'estero, però forse su questo orologio non siamo stati abbastanza sapevano bravi, vero? interi- Nel senso che non interessante. gode di quella, secondo me, C'è bisogno di un inquadramento storico, di capire la rarità degli oggetti, Assolutamente, e quello purtroppo sicuro. non è così immediato Esatto. far capire la rarità di questi oggetti, perché te mettiti nei panni di uno straniero che viene a vedere, tutti gli italiani ce l'hanno, dice no, allora è un orologio comune. Senza sapere, noi ce l'abbiamo innanzitutto perché magari li conosciamo, li cerchiamo, e poi sicuramente perché ce n'è un po' allora, di cioè più, non è un cioè, discorso di torni. rarità numerica. Io dico sempre, è un discorso di rarità qualitativa. In che senso? Che ora qui uno dice, un orologio raro, come fai a dire che un orologio raro ne abbiamo 8, 9, 10 su un tavolino? No? Nel senso no. È facile però trovare Certo, 10, però 15 averli modelli. comunque, no? Voglio dire, però è la qualità di conservazione dell'orologio che abbiamo qui stasera, no? In generale. Cioè questi orologi soffrivano molto, le grafiche molto eterea, sottile, leggera, e un po' di trovarli umidità, alcuni trovarli in questi così, in queste è condizioni, difficile, come è abbiamo voluto difficile. presentarli stasera, È è parecchio molto, è lì, difficile. la rarità sta lì. Comunque per capito? fare questo tavolo abbiamo dovuto coinvolgere Quello non c'è 4-5 dubbio. collezioni Sì, insieme, sì, no? sì, Nel sì. Comunque senso, sono 4-5 stasera siamo in due, ma collezionisti. parliamo No, almeno no, di però un po' di questi orologi sono persone. stati lasciati Prestati, proprio- certo, certo. Però ci sono 4-5 collezionisti per fare No, tagli no, di assolutamente, questo quello sì, tipo. assolutamente, Per cui- certo. Va e riconosciuto, però. non c'è un quadrante ristampato che invece Sì. purtroppo è un po' la pecca di questo tipo di orologio, non era molto ben protetto, Era lo facile che se facile li trovasse ristampato. sì, poi all'epoca se era un po' bruttino lo ristampavano, per cui- Subito, il primo danno procedevano subito alla ristampa. E quindi... Quindi direi che abbiamo insomma, parlato finalmente, tra l'altro abbiamo visto anche le scatole che non sono facili da vedere, quindi scatole diciamo della marca. Quindi ringraziamo. Sì, ringraziamo e niente. C'è E stato aspettiamo- nostro. Noi ringraziamo. Grazie a alla voi. prossima. Speriamo di prossima. essere stati degni di No, rappresentare una marca assolutamente così sì, io importante. penso Meglio di così No, è no. difficile. No, se non altro come collezionisti appassionati, più appassionati così è difficile. Quello Matteo. quello non c'è dubbio. Io sono quasi monotomatico, no? Nel senso. Infatti. Allora ci vediamo alla prossima. ragazzi. Bene, A presto. Grazie a voi, grazie. Ciao.